Sì, io ho scoperto. Sì, io ho scoperto. Sì, io ho scoperto. Beh, però la roba di... io ho scoperto. Sì, io ho scoperto. No, io ho scoperto. Don Gaetano non lo pretende, sì, di stare più vicino alla gente. E questo non è giusto, è un male successo. Ah, ma io, pensate, volete fare una lettera che vennerà al tesco di farlo richiamare all'uslozio. E al silenzio, soprattutto. Don Gaetano sa da stasittura. Eh, sa sa, ah, da stasittura. Sì, no, papà, io dico bene, ma stanno a scendere pazzo. Oh, papà, io faccio un lavoro molto pesante e difficile, e che ci vuole pazienza. Molta pazienza. Papà, a forza di urlare quest'ingazzata, potremmo fare un'ingazzatura. a forza di urlare. E, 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 pur a me non mi devo sfocare. Ma, non mi devo stare a scendere. Nessuno. Allora non mi devo sfocare da solo. perché, mi devo sfocare da solo. Mi devo sfocare da solo. Ma, faccio tutto da solo, papà. Questo non, non è giusto. io, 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 Sono troppo soli. Lì non abbiamo tanti sciù. Io sono molto buono. In un parco. Questo non è una novità. E anche con le ragazze. Il problema non è indifferente. Io prima di dire a una ragazza. Se vuole uscire con me. Basta mezza giornata. E poi me dici le citazioni. Dalla palpitazione. E la timidezza. E' una ragazza. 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 Ma tu. E' una ragazza. E' una ragazza. E' una ragazza. Come si dice tu ti ammetti da te e siamo andati a letto assieme. Il suo naturalmente, mi chiamate con te lo spesso. Mh, papà, che bebe, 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 bebe e la donna, papà, mh, mamma, mh, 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 meraviglioso, papà, Scusami, papà tramanda, papà ti stai in carassa. Ora capisco perché tradivi la mamma. Papà ci scusami se te lo dico, ma la tua eca, Samante, ti ha messo le corde con il tuo figlio. Eh, che ci vuoi fare? Sono forse il capito, papà. Papà, non siete in carassa. Non è come la ricetta. E non è in carassa, papà. Se sapevo che è in carassa, ma questo non te lo dicevo proprio. Papà, papà, papà. Grazie. Grazie. Grazie.